Ragazzi mi raccomando, ogni nostra azione deve essere sincronizzata a seconda, andiamo La prima azione è una strozzetta paurosa, Piero Sincronizziamo gli orologi, che ora fate? Le 10 e 30 11 e un quarto 10 e 20 Le 10 e un quarto Le 10 e 35 Facciamo occhio che è meglio Mortecci vostri Fermi Andiamo Senta, scusa È entrato adesso un po' Udia sti fraccioni, belle e grossi e capoccioni E tu che sei un po' frifri, e dimmi un po' che c'hai da dire Continui, continui, continui a suonare Non sono fraccione, non mi chiamo frifri, sono commissario e ti faccio un gulo così Continui a cantare, fai finta di niente, ragazzi con calma entrate dentro e fate uscire i clienti Non sono... Mandellere Docomo V과 V e v e v e v e v e v e v L' figo di Riccardo No, non ho ferro a me, scusi V e v e v e v e v e v e v La scena è io V e v e v e v e v e if c h es l e v e r B vu all e v e v e v e v e v e v e v a e v e c a r e c O sem l e v e v e mi so' fatto a fare Tutti si sparghiati, si sciuti... Bella, Pasqua! Si rimane stare qua, non si può dire che sia bello, tu, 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 tu! Non capito come sto, sono buono, sto a ventare. Cos'è, per me, le famiglie, siamo uguali. E' un minuto, non ci ho un pallone, niente, siamo dal vento, dal vento, la scolulare di tutti, e trovo, tanto il gatto sempre. Ma tu stai facendo un po' di Pugnino, e poi, la voglia di me, la Godina di me, la Godina di me. La Roda, la Vecchia, belle, la Godina di me. Bella, bella, malefetto. E poi, forse, la Roma, non ci... Ma, non ci... Beppino! Beppino! Disgrazie! Non l'avevi conosciuto! Ho visto che vedete lo schermo? E' l'affetto! E' l'affetto! Che cosa faccio? Che cosa faccio? Che cosa faccio? E' qui che andavamo sempre la cazzura? Faccio la pari! Andate qui con la venta! Quando è bello! Tu mi fai piacere veramente! Ce la mi serva! Padre! Stiamo studiando voi! Che stai? Pallegrinaggio? Sì!